Buongiorno. Buongiorno cari amici, eccoci qui dallo Stelvio, come vi ho promesso ho portato anche Hildegarda con me nel suo studio. Ciao Hilde, ecco, guarda lo Stelvio, stamattina mi sono alzato alle 5 meno un quarto, sono partito alle 5 e mezza, mi sono fatto il San Bernardino, non il passo ma solamente la galleria, e non mi ha superato nessuno per 40-50 km. Miracolo, non c'era nessuno per strada. No, non c'era nessuno a quell'ora lì. Poi mi sono fatto il passo dell'Albula, però avevo promesso che mi sarei fermato, però non mi sono fermato perché sennò a quest'ora non sarei arrivato qui. Questa è l'operazione nostalgia, ti porterò anche in piazza San Marco per ricordare i vecchi tempi quando ci siamo stati. Vi ricordo cari amici che questo è il passo dello Stelvio, vedete? Qui fra un po' il vostro Marietto scenderà e andrà a Trento, Bolzano e Venezia. Poi un'altra cosa importante, ho fatto anche il passo del Brun, non so, ve lo ridirò poi la prossima volta quando. E poi adesso sono salito dal Braille, parte Svizzera, per lo Stelvio e adesso scenderò e verso le 7-8 avremo una diretta Special Splash con la Hildegarda dalla piazza San Marco di Venezia, perché questa qui è praticamente una, come si suol dire, Sara. operazione nostalgia. Ciao Sara, grazie di esserti unita. È meraviglia, Sara, guarda dove vi porto! Gli iscritti del diario e del canale di Hildegarda Marietta Veneziana, guardate che vista che possono usufruire, non è da tutti cari miei, ci sono quelle che vi racconto le chiacchiere nei quattro mura sporchi di fumo, in casa vostro. Sporchi di fumo. No, non tu, ma dico molti altri, concorrenze, noi vi portiamo a respirare aria pulita, paesaggi spettacolari, noi non facciamo chiacchiere. Hilde, a te la parola, caro. Allora, dobbiamo recuperare le giornate del 18 e parlare del 19, dunque dei nati di questi giorni. Ieri ero veramente stanca, non me la sono sentita di fare la diretta al mattino, dunque recuperiamo comunque quello che non è stato possibile fare ieri. Dunque, mentre guardate questo panorama meraviglioso, ascoltate anche i significati delle costellazioni per i nati di questo luglio, però gentilmente Marietto dovresti coprire il microfono perché copro il microfono, sapete siamo a 2700 metri, chiaramente può capitare colpi di vento, ma devo stare in una zona dove si prende la rete, perché sapete che la rete è un po' difficile da prendere. Sì, intanto, resta lì col microfono al riparo, non ci sono più colpi che provengono dal vento, dunque non mi sento di dover urlare. Perfetto, grazie. Allora, i nati del 18 e i nati del 19, parleremo appunto di questi nati, chiaramente distinguendoli, ma sappiamo che essendo nati a luglio, entrambi, così come tutti i precedenti nati, condividono gli influssi della costellazione Leone, quale reggente proprio del mese di luglio. Dunque, abbiamo un influsso molto positivo, attivo, che apporta regalità, che apporta nobiltà anche d'animo nei comportamenti, eccetera. Chiaramente tutti questi valori che sono di base positivi poi assumono una sfumatura più o meno positiva, c'è di nuovo il microfono scoperto, più o meno positiva in base al connubio, alla collaborazione che si crea con le costellazioni che sono diverse chiaramente di giorno in giorno, perché va bene, le costellazioni sono sempre le stesse 12 che influiscono su di noi, però sono combinate in modalità diverse e producono esiti e risultati diversi. Dunque abbiamo detto quali sono i tratti comuni che appartengono alla costellazione che domina il mese di luglio, vediamo adesso le singole giornate. Dunque il 18, vale a dire nella giornata di ieri, il 18 luglio, la prima costellazione attraversata dalla Luna è Cancro. Dunque Cancro è la stella capo a cui si oppone Ariete. Ovviamente questo connubio non è felicissimo perché appartengono a due elementi diversi e a parte il fatto che siano diversi sono anche un po' incompatibili fra loro, dunque dobbiamo immaginare che tutta la regalità, la nobiltà d'animo che apporta la costellazione Leone può
può acquisire una connotazione di lunaticità e dunque talvolta può rendere questi nati scontrosi, anche perché il rafforzamento dell'opposizione che l'elemento fuoco produce è raddoppiato, poiché ci sono due elementi fuoco tra il dominio mensile e la costellazione di opposizione, si oppongono appunto alla stella capo che è di acqua. Dunque abbiamo persone dal carattere un po' nervoso, comunque riconciliante, poiché in fin dei conti cercano comunque ad ogni modo di entrare in empatia o in contatto con l'altro. Ricordiamoci comunque che la costellazione Cancro ha valori di acqua, dunque la connessione col mondo delle emozioni e il mondo dei sentimenti, che a volte può essere appunto distorta e dissonante a causa degli elementi incompatibili, comunque di base è una prerogativa di questi nati. Sono favoriti nel commercio, nelle piccole imprese personali, per questi nati è bene non attivare collaborazioni soprattutto con la famiglia, sebbene la spinta della prima costellazione Cancro li porti spesso e volentieri a collaborare con i familiari. Proprio perché la Luna parla appunto della casa, della famiglia e il quarto settore, che è investito in modo principale da questi influssi lunari. Una piccola caratteristica che però non è da sottovalutare è una certa debolezza cerebrale, dunque dovranno periodicamente controllare, magari fare delle integrazioni, e questo sappiate che sempre, in qualsiasi punto le costellazioni Cancro-Ariete vengano a trovarsi così di conseguenza una all'altra, manifesta appunto questa predisposizione. Ciao Lara. Dunque, se si trova addirittura in posizione di stella capo e costellazione di opposizione, è chiaro che questo è proprio una predisposizione che porteranno avanti vita naturale durante, mentre invece nei casi in cui si venisse a trovare all'interno dell'elenco delle costellazioni visitate dalla Luna, parla di periodi che possono essere di grande prostrazione emotiva e possono appunto sfociare in piccole forme depressive. Avendolo qua come matrice, essendo presente dunque nella stella capo, nella costellazione di opposizione, è più facile temere appunto che abbiano necessità di integrare in modo corretto sempre e che sia la testa un pochettino la regione maggiormente in difficoltà. Sappiamo, abbiamo tutti delle predisposizioni fisiche, abbiamo tutti un tallone d'Achille per questi nati e questa è la testa. La chiusura Leone-Sagittario comunque parla ancora di stati infiammatori, perché in posizioni opposte ci troviamo questo elemento fuoco, dunque comunque per questi nati le infiammazioni sono da temere maggiormente che per altri, anche eventuali problemi alla schiena e alle cosce, nervo sciatico eccetera, sempre a carattere infiammatorio. Vediamo adesso invece i nati. Concludo, volevo solo dire un'ultima cosa riguardo alla loro fortuna, perché giustamente è importante anche questo, la fortuna comunque è discreta. Dunque per questi nati, in particolare dalla metà della vita in poi, comincia a migliorare fino a una chiusura decisamente dignitaria, neanche dignitosa, dignitaria, poiché verranno riconosciuti loro determinati meriti. Vediamo invece il 19, i nati del 19, come ho detto, anche loro ricevono gli influssi della costellazione Leone, dunque qui... Scusate, quelli del 19 sono oggi? Esatto, i nati di oggi. No, dobbiamo farli a San Marco, quelli di oggi meritano un cesto San Marco, mica un Stelvio così. E dunque aspetteranno questa sera? Aspetteranno questa sera quando il Marietto per la Express di Cooperazione e Nostalgia, guardate qui che spettacolo, vi faccio vedere anche la neve, siamo arrivati, vedete? La neve al 19 luglio non è per tutti, Esatto, e stasera vi farò vedere anche il mare, quindi mare, gondole, un po' di tutto, quindi
Se no non arrivo in tempo a Venezia per fare la splash a San Marco, mi aspettano. Quasi Mi quasi aspettano. sfoderò anche io la mia moto e vado io al mare e tu. Esatto, possiamo fare, ma non so se si riesce per via della potenza. Vedete tante moto, c'è tanta bella gente, siamo tantissimi, sentite come passano. Cioccolato, preparati, tra un po' ti porto qui anche a te a scodinzolare con la moto. Come minimo. Bene, allora avete visto tanta bella gente, tanta neve, tanta altezza, insomma il marietto c'è come vi aveva promesso, questa splash con Hildegarda che sta dalla regia, sta guidando, e il 19 di oggi lo facciamo in Piazza San Marco, tutti assieme per quelli che ci seguono. Chiaramente questo video lo vedranno almeno 200-300 persone, sia sullo Stelvio, e poi li freghiamo anche in Piazza San Marco. In Piazza San Marco li portiamo a manina. Va bene, io direi che poi devo partire perché sennò per le 5 alle 6 non riesco ad arrivare a Venezia. Questa è un'operazione nostalgia, devo rifare tutti i passaggi che ho fatto col Topolotto, che giù mi lascio in questo momento, ma fra un po' va bene. Ok, Hilde, possiamo salutare i nostri amici perché sennò mi si scarica la batteria. Se non arrivo a Venezia, sì, vedete, guardate la neve, vi porto nella neve. Guardate qua, se non ci credete, magari possono pensare che è un effetto scenico, no, è proprio neve. No, è neve. Ok, cari amici, ci sentiamo fra 5-6 ore, ma forse anche 7, perché con il mio modello di guida arriverò giù, che praticamente sarà un miracolo se non mi lasciano fuori dall'albergo. Mi piace tantissimo guidare la moto, è proprio bello. Sì. Anche il coraggio, è una cosa bellissima. Sì. Ok, vedete la motoretta arancione è quella del Marietto, cioè non è neanche mia. Ok, cari amici, il Marietto vi saluta, salutiamo i nostri amici e niente, ci sentiamo in Piazza San Marco. Questa sera dalla Piazza San Marco, io invece sempre dalle 4 mura del mio studio. Va bene. Ok, ciao a tutti. Un abbraccio a tutti, a questa sera. Ciao.